Alessandra Mussolini si conferma un animale da reality. Al Grande Fratello VIP l'ex parlamentare di fatto la sta facendo da padrona proprio perché è al centro di ogni dinamica e soprattutto è al centro delle dinamiche più importanti ed è questo che conta. Ha iniziato con uno scontro con Adriana Volpe e con anche un gruppo alle sue spalle che si è costruito. Poi le carte in tavola sono un po' cambiate, però adesso entriamo nel merito del discorso. Prima vi ricordo, qualora aveste piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari anche di lasciare un like proprio a questo video. Come dicevo, Alessandra Mussolini sta dominando questo Grande Fratello VIP con un ruolo da protagonista assoluta perché è entrata nelle dinamiche principali dopo essersi inizialmente scontrata con Adriana Volpe e essersi affiancata a Antonella Elia, adesso invece si ritrova contro anche la stessa Elia, però al suo fianco ha trovato Lucia Elardo e in parte anche Paola Caruso che comunque ci tiene a far corsa da sola e a ribadirlo, quindi non si è schierata troppo, ma le sue votazioni mi sembrano anche abbastanza evidenti, quindi se dovesse scegliere tra Adriana Volpe e Alessandra Mussolini sceglierebbe sicuramente di salvare Alessandra Mussolini, come si è rivelato anche nelle ultime nomination dato che ha nominato Adriana. Quindi gli schieramenti sono molto chiari e senza ombra di dubbio Alessandra Mussolini ha il potere di catalizzare l'attenzione su di sé perché riesce a gestire tutto in una maniera clamorosa e soprattutto ha il potere, e questa è una dote, bisogna averla proprio, perché è difficile che tutti riescano a far saltare i nervi come lo fa lei. Vista dall'esterno, ovviamente fa sorridere perché lei lo fa in chiave ironica e in questo è molto brava, proprio per questo motivo. Lei ha una strategia chiara e sta cercando di far saltare i nervi a quelle che sono le sue vere avversarie all'interno della casa. Le due che hanno già fatto il reality sono le avversarie più temibili e al televoto quindi sarebbero anche due scogli duri da superare, però se le fa sbroccare e le fa passare in cattiva luce, utilizzando delle provocazioni ma con ironia, agli occhi del pubblico risalta sì la provocazione ma sempre col sorriso e quindi viene stemperata nonostante sia comunque una provocazione anche molto molto esagerata, come aveva detto anche Selvaggia Lucarelli la scorsa settimana, e poi alla fine dalla parte del torto ci passano le altre per le reazioni che hanno, per le parole che pronunciano e anche per le azioni che vorrebbero fare, almeno insomma stando a quanto dichiarato da Antonella Elia che ha detto che l'avrebbe voluta picchiare volentieri, chiaramente all'interno della casa non può farlo, io credo che se fosse successo all'esterno una cosa del genere sarebbe scoppiato il finimondo veramente, ma chiaramente all'esterno non sarebbe mai successa una roba di questo tipo, perché Alessandra Mussolini io non credo sia così di carattere, sicuramente è molto esuberante, ma quelle provocazioni sono fatte apposta per quel contesto. Inoltre lì sono chiusi in un tot di metri quadrati e sono costretti a convivere, invece al di fuori ovviamente non si sarebbero viste tutti i giorni, quindi la tensione sarebbe stata stemperata, anzi probabilmente non si sarebbero neanche più viste, lì essendo costrette a stare insieme è logico che sia una situazione molto molto complicata, per questo io credo che al momento Alessandra Mussolini, come è risultato anche tra i preferiti delle prime settimane e credo che lo resti ancora, poi si sarà messa contro probabilmente uno schieramento importante che è quello di Antonella Elia e di Adriana Volpe, perché sono anche loro due personaggi molto forti, soprattutto Antonella Elia, però suppongo che con quelle provocazioni fatte in chiave ironica lei passi sicuramente meglio di coloro che invece poi vanno a reagire. Per questo io credo che sia il personaggio perfetto per il reality e per il Grande Fratello soprattutto perché in un altro reality che so, come l'Isola dei Famosi, in cui non c'è la diretta H24, sicuramente quelle provocazioni non renderebbero l'idea, non renderebbero allo stesso modo, perché quello che vedremmo sarebbe soltanto frutto di clip e di estratti scelti dalla produzione. Qui noi vediamo praticamente tutto, almeno nella diretta su Mediaset Extra, a meno che non decidano di cambiare regia nel momento incriminato. E poi ovviamente in puntata ci becchiamo delle clip riassuntive che però sono abbastanza evidenti, anche perché il show li fa soprattutto in diretta. Adesso sono due puntate consecutive che fa veramente delle cose esageratissime. Già è stata esagerata nelle prime settimane, però nelle prime settimane non aveva proprio dei bersagli precisi o quantomeno non aveva tutto questo accanimento che adesso invece ha e sta dimostrando. Io credo che però prima o poi a lungo andare la corda potrebbe spezzarsi. Lei deve stare attenta, sta giocando su un filo molto molto sottile tra
l'essere la grande protagonista, la prima donna della casa del Grande Fratello, colei che di fatto al momento ha anche il benestare di quasi tutta la casa, perché sì, è stata nominata da qualcuno, ma la maggior parte della casa a quanto pare si è schierata dalla parte di Alessandra Mussolini, chi in maniera molto chiara ed evidente, chi invece semplicemente nominando Adriana Volpe ma non attaccandola direttamente, però vedo che ci sono stati dei schieramenti abbastanza evidenti e paradossalmente in pochi giorni si è ribaltata completamente la situazione. Per esempio, Raul e Nicolò sono andati contro Adriana Volpe semplicemente per quel balletto, perché aveva messo della pressione per fare le prove per quel ballo sott'acqua. A me sembra veramente una cosa folle, esagerata. Mi sembrava che comunque avessero stretto un buon rapporto, per carità, parliamo soltanto di 20 giorni, eh. Adesso si parla di essere quasi alla fine perché sappiamo che quest'anno dovrebbe durare meno rispetto al solito, però sono soltanto 20 giorni. In altri contesti, in un Grande Fratello normale, neanche quello per forza di 6 mesi, ma in un Grande Fratello di 3 mesi come quello canonico che abbiamo imparato a conoscere nel corso degli anni, fondamentalmente 20 giorni sono veramente pochi in confronto a 100 o 90 giorni. Per questo io credo che uno non si possa essere al limite, ma al limite invece ci si possa arrivare proprio se si incontra un personaggio come Alessandra Mussolini. Anche se dei legami sono abbastanza leggeri, per quanto riguarda Adriana Volpe con Raul, che erano entrati anche qualche giorno prima, quindi sono quasi 30 giorni, a me sembra veramente clamorosa come cosa che si sia ribaltato tutto quanto, a meno che non ci sia qualcosa sotto. E dall'altra parte Alessandra Mussolini ha preso il controllo completo della casa. Io credo che l'allusione che ha fatto o avrebbe fatto Adriana Volpe chiamandola ripetutamente per cognome, che poi quello è il suo nome, quindi uno se ti chiama per nome o per cognome, non vedo quale sia il problema, ti può dar fastidio, ma quello è il tuo nome e il tuo cognome, quindi non vedo tutti questi problemi, però l'allusione credo sia abbastanza evidente e onestamente anche a me è sembrato da casa, ma non per fatti storici e quant'altro, però sicuramente quel controllo lo vuole prendere la Mussolini, sembra chiaro, vuole prendere il controllo della casa del Grande Fratello, o meglio, della situazione, e l'ha fatto, è la protagonista assoluta, e gli altri sono lì a pendere dalle sue labbra, perché o pendi dalle sue labbra, oppure te la metti contro e ti distrugge verbalmente, ma ti distrugge, ed è un dato di fatto, perché ieri Adriana Volpe, tra lo scontro con la Mussolini, gli attacchi delle opinioniste, e anche a sorpresa quelli dei suoi compagni di avventura, soprattutto uomini, che tra l'altro aveva anche reputato soltanto la puntata prima di vederli come 4 finalisti, praticamente è scoppiata completamente. Ha detto bene Cesare Buonamici. Alessandro Mussolini da questi scontri ne trae soltanto forza, si rafforza e diventa ancora più rilevante agli occhi del pubblico, ma anche lei diventa più carica, si alimenta proprio con gli scontri. Invece le altre vengono decimate, vengono proprio abbattute da quegli scontri. E come invece ha detto Selvaggia Lucarelli, la chiave di lettura è cercare di rispondere in maniera diversa, non colpo su colpo come hanno cercato di fare fino ad ora, perché finora ci hanno soltanto perso Adriana Volpe e Antonella Elia. Però, allora, fondamentalmente io credo che a me Antonella Elia è sempre stata antipatica, storicamente, sia al Grande Fratello scorso, ma anche negli altri reality. Alessandra Mussolini è riuscita nella grande impresa di farmi provare un minimo in più di simpatia nei confronti di Antonella Elia, perché in questa vicenda non dico che la reputo la vittima, perché gli insulti e gli attacchi ci sono stati da ambedue le parti, però quelle provocazioni lì, come ho già detto, viste dall'esterno fanno anche sorridere, ma subirle davanti a tutti a me sembra quasi una sorta di bullismo, quasi addirittura. Forse è esagerato come termine, però essere lì impotente e vedere qualcuno che ti provoca costantemente e tu non puoi fare nulla, tu devi solo subire, ha un minimo di sembianza di bullismo, secondo me. Poi potrebbe essere anche esagerato. Quindi Alessandra Mussolini continua nel suo percorso e continua ad essere la protagonista della casa del Grande Fratello e di questa edizione. Ma a lungo andare, occhio che la corda potrebbe spezzarsi. A suo vantaggio c'è la durata del programma, che non durerà sicuramente 6 mesi e probabilmente non durerà neanche 2 mesi. Per questo motivo potrebbe anche portarla a casa così come sta facendo adesso. Non dico la vittoria, ma quantomeno la finale. Ma se fosse stato un altro tipo di Grande Fratello lungo 3, 4, 5 o 6 mesi, sappiamo bene che poi le cose potevano tranquillamente cambiare, l'abbiamo visto storicamente, che so,
l'esempio principale è quello di Soleil Sorge, che aveva sempre un carattere esuberante, si era messa contro molti della casa, se non tutti, dominava i televoti, però poi alla fine è tutto nell'arco di poco tempo è cambiato con uno switch immediato. Quindi vedremo cosa succederà quest'anno con Alessandra Mussolini. Per oggi è tutto, vi do appuntamento al prossimo episodio di Forsinet. Ciao a tutti.